5, 4, 3, 2, 1, attaccati in arrivo, fermate il carto, alle tue spalle. 5, 4, 3, 2, 1, attaccati in arrivo, fermate il carto, alle tue spalle. 5, 4, 3, 2, 1, attaccati in arrivo, fermate il carto, alle tue spalle. 5, 4, 3, 2, attaccati in arrivo, fermate il carto, alle tue spalle. 5, 4, 3, 1, attaccati in arrivo, fermate il carto, alle tue spalle. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. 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 Ehi.